e finisce qui. L'Inter passa anche a Cremona, non sbaglia un colpo l'Inter contro gli avversari della colonna destra e non soltanto. Un'altra vittoria importantissima per 2-0, Cremonese 0, Inter 2, le reti tutte nel primo tempo, Lautaro Martinez e Piotr Zielinski con l'Inter che arrivava dalle fatiche di Coppa in Champions League contro il Borussia Dortmund. Indirizza la partita nel primo tempo, secondo tempo di totale gestione, con un Chivu che però mi è sembrato molto arrabbiato e molto nervoso per la gestione della seconda frazione di gioco, anche forse per come sono entrati alcuni dalla panchina che non hanno inciso più di tanto. Un secondo tempo macchiato anche dal gesto di qualche imbecille che davvero non sappiamo nemmeno come definire, perché quel fumogeno, quel petardo lanciato in campo che ha stordito anche Audero è stato veramente un momento di cui ci vergogniamo profondamente e speriamo che chi è stato a lanciare il petardo sarà punito veramente in maniera molto molto dura e molto severa, perché è una cosa che nel calcio non può esistere e ci dispiace molto per Audero, gli siamo vicini e speriamo che non abbia problemi, anche se poi ha proseguito tranquillamente la partita. Tra l'altro episodio del petardo che ha anche un po' cambiato il corso della gara a livello di tensione e di come stava andando. L'Inter però vince ancora, Simo, e vola a +8 sul Milan che giocherà martedì contro il Bologna, a +9 sul Napoli che aveva vinto ieri contro la Fiorentina, in attesa della Roma che è a -12 e della Juventus che è a -13 in questo momento e giocherà contro il Parma. È un Inter di Chievo che va un po' col pilota automatico in questo tipo di partite qua. E per fortuna, perché sono quelle gare che ti possono portare a vincere lo scudetto, ancor più dei big match. So che questa cosa magari qualcuno si arrabbierà, ma numericamente parlando le squadre che non sbagliano un colpo contro questi avversari hanno molte più probabilità di vincere gli scudetti, e l'Inter fino ad ora ne ha sbagliata una, Inter-Udinese 1-2, tutte le altre contro squadre medio-piccole le ha vinte, quindi direi che il risultato è ottimo, ai limiti dello straordinario proprio dal punto di vista della continuità, perché non è veramente facile non sbagliarne una, nonostante si abbiano anche altri impegni, degli infortuni e altre questioni. Quindi sono molto contento. Oggi la gara è stata palesemente divisa in due, con un primo tempo dominante dove l'Inter fa 2 gol, si vede che prova ad imporre il tipo di gara che vuole fare, domina e si accampa nella metà campo della Cremonese, va sul 2-0 nella ripresa. Fin dal minuto 1 sostanzialmente io ho visto l'Inter in modalità gestione e fino al minuto 86 circa non è successo nulla dalle parti di Sommer. C'è stato quel palo finale di Zerbin che ci ha fatto un po' tremare, però direi che se su 45 minuti gestisci a bassissimi ritmi e subisci una sola situazione, hai fatto il tuo, hai fatto tranquillamente il tuo. Ti faccio 2 domande, Simo, e poi dopo parleremo anche del tema mercato. La prima è il secondo tempo di gestione così. Qualcuno diceva abbiamo fatto schifo. Non hai avuto l'impressione che fosse voluto e cercato dall'Inter, che deve gestire tante partite ravvicinate con una rosa comunque ristretta, eh? Assolutamente sì. Si è proprio capito fin dal minuto 46 e anche nell'intervallo io dicevo voglio vedere cosa succede, perché comunque l'abbiamo già vista l'Inter entrare in campo nella ripresa facendo questo. È evidente che ti assumi un rischio, nel senso che sul 2-0, io dicevo prima, il 2-0 è l'anticamera della partita chiusa, perché ti dà più sicurezza di un 1-0, ma la gara non è chiusa sul 2-0, basta un gol. Guarda il palo di Zerbin che dicevo, lì con un pizzico di sfortuna in più prendi il 2-1 e vivi gli ultimi 5-10 minuti con l'ansia. Però fa anche un po' parte del calcio, e io penso che all'interno di una stagione come questa tu debba passare anche da partite così. Quindi oggi io assolutamente non critico la ripresa, che ovviamente non è stata bella da vedere, anzi ci siamo abbastanza annoiati, credo, ma ribadisco, le grandi squadre devono fare anche questo tipo di momenti di gestione e saper portare la nave in porto, e direi che l'Inter lo ha fatto. La famosa gestione dei momenti, del capire i momenti, quello che dice sempre
Christian Chivu ad ogni occasione. Vorrei parlare un attimo dei singoli. Intanto, come citava qualcuno in chat, sono molto contento di aver rivisto finalmente Matteo Darmian, che è tornato in campo dopo il lungo stop, quest'anno praticamente sempre assente, quindi in una partita in cui l'Inter scendeva in campo con no Thuram, no Ciala, no Barella, no Dumfries, eccetera, eccetera, torna Matteo Darmian in campo a gara in corso. Di Marco, solita partita sontuosa, è stato fino all'ultimo quello più in partita di tutti, secondo me fino al 96esimo praticamente a lottare. Partita enorme anche di Piotr Zielinski. Di Marco fa l'assist sul calcio d'angolo per il gol di Lautaro Martinez, sempre più capocannoniere con 13 gol in Serie A. Credo abbia agganciato Altobelli per numero di gol in Serie A e sia -1 adesso da Boninsegna per gol in maglia Inter tra i marcatori all time. Zielinski, secondo gol clamoroso, uno scaldabagno dalla distanza che ha ingannato Emil Laudero, ma stavo dicendo che a me Zielinski è piaciuto sempre di più anche in fase di recupero palla, in fase di contrasto, si sta calando sempre più in quella parte che un anno fa sembrava non volesse fare, anche all'inizio di questa stagione sembrava non volesse fare, e invece lo vedo sempre più fiducioso e in fiducia lì davanti alla difesa. Oggi partita veramente molto molto positiva la sua. Secondo me, Simo, ci sarà il tema del pallone, qualcuno ne parlerà, perché lì Audero si fa ingannare in maniera clamorosa, il pallone che cambia un po' traiettoria, e anche Sommer in un'occasione ha un po' rischiato su un pallone che cambia la traiettoria, ma anche Sommer oggi decisivo è stato in un paio di occasioni. Sommer, nelle poche volte in cui è stato chiamato in causa, su 2 uscite poi fondamentalmente ci ha messo una pezza ed è stato molto bravo. Il gol di Zielinski, sì, purtroppo secondo me è soprattutto gol errore di Audero, fondamentalmente, perché il tiro era forte, però era parabile da un portiere, diciamo, normale, e quindi non benissimo. Però sono d'accordo su Zielinski, ma lo ribadisco fin dall'inizio, Zielinski è cambiato qua quest'anno, è cambiato nella testa, e lo diceva lui. Quelle numerose dichiarazioni in cui ha fatto capire, a volte anche in maniera piuttosto chiara, la differenza di fiducia che percepisce quest'anno rispetto all'anno scorso, il che non vuol dire che l'anno scorso avesse solo colpa Inzaghi, ovviamente, però la prestazione che quest'anno sta offrendo Zielinski con questa costanza, secondo me, deriva ovviamente dal fatto che sta meglio fisicamente, sta trovando continuità, ma deriva soprattutto da una fiducia diversa che lui percepisce, e questo non me lo toglierà dalla testa nessuno, e noi ce lo godiamo perché è veramente un grande giocatore. Premio sinceramente oggi anche Luis Enrique, perché l'ho visto più intraprendente, ha cercato un paio di 1 contro 1, ha fatto una buonissima uscita in mezzo a 3 avversari, ha una buona conduzione della palla verso la porta avversaria che non vedi spesso nell'1 contro 1 nello stretto. Questo gli manca, ma io mi ricordo mancava pure da Kimi, per fare un esempio, non per fare un paragone, ma per fare un esempio. Però quando ha modo di correre e di portare sulla squadra e la palla lo fa bene. Oggi per me merita una menzione. E mentre invece, ecco, dicevi forse prima le riserve, scusa, i sostituti non benissimo probabilmente oggi, anche se il tipo di ritmo che ha avuto tutto il secondo tempo di certo non li ha aiutati. Sì, anche se oggi devo sottolineare, ecco, forse il peggiore in campo direi Frattesi, probabilmente nell'Inter, che tornava titolare dopo un'eternità. Credo che l'ultima titolare fosse a inizio dicembre in Coppa Italia contro il Venezia, e in campionato l'ultima titolare aveva giocato all'andata ad ottobre contro la Cremonese. Tra l'altro fino a poche ore fa era anche al centro del possibile trasferimento al Nottingham Forest, quindi magari non so se ha inciso anche la questione mercato, la mancanza di ritmo, però veramente poca roba Frattesi, che è stato anche il giocatore con il più alto expected goal nel primo tempo, quello che ha avuto anche le occasioni migliori senza però convertirle. Piccolissimo passo indietro di Pio Esposito oggi, però può succedere comunque nel percorso di crescita anche in una partita come questa in trasferta. Prima di chiederti una cosa sul mercato e prima di chiederti qualcosa su un altro paio di questioni come quella del petardo che tanti stanno sottolineando, ringrazio De Pica Pica che dice Diouf e Bissek un po' molli. Bissek ha fatto una grande chiusura e un errore che rischiava di costarci caro ad un certo punto, però Diouf pure è entrato in una partita un po' strana alla finale,
che faccio fatica un po' a giudicare. Franco, grazie, che dice 0-2 a Dortmund e a Cremona, continuiamo così, oltre al capitano Zelinski io sottolineo anche il doppio clean sheet di Sommer, forza ragazzi, grazie mille il nostro grande Franco, e grazie a Fabio che da Chicago offre un bianchino a Darmian che è tornato, e siamo tutti molto molto contenti. Simo, ci sono tanti che ci chiedono di parlare di Thuram, ho letto tante critiche a Thuram. Non è entrato come Ronaldo il fenomeno, ma non vedo sinceramente il motivo della critica alla partita di Thuram oggi. Sbaglio io? Allora, non ho sotto mano i numeri a livello di tocchi, contrasti vinti, eccetera. Adesso li vado a recuperare. Io però di Thuram da qualche tempo a questa parte, come sapete, tengo d'occhio soprattutto l'attitudine, perché a me fino a poche partite fa dava molto fastidio il fatto che lui, secondo me, mancasse proprio lì. Lo vedevo con questo linguaggio del corpo un po' trascinandosi e così via. Oggi non ho avuto questa sensazione. L'ho visto entrare più centrato, e questo è un bene, però francamente quanto tempo è che Marcus Thuram non è più decisivo nell'Inter? Cioè che non è più quel tipo di riferimento che dici do la palla a Thuram e lui fa quello che sa fare, al di là del gol che può arrivare o non arrivare. Secondo me sta passando un po' troppo tempo. Non so se ci siano problemi di natura fisica o altro, però io ho questa percezione. Anche Bonni oggi non è entrato, come dicevamo prima, alle riserve non è entrato bene, però da Thuram mi aspetto sempre tanto e secondo me un pochino sta mancando in generale. Ci sta, giusto sottolineare anche questo. Volevo chiederti poi, Simo, l'episodio del petardo, molto brutto. Mi è piaciuto comunque la presa di posizione, che mi sembrava il minimo comunque da parte di tutti i giocatori dell'Inter. Si è molto arrabbiato Akanji, si è molto arrabbiato Sommer, Lautaro è andato a scusarsi con Audero, che tra l'altro è un ex Inter, tra le altre cose. Anche Chivo è andato subito sotto la curva. E ripetiamo, tanti ci hanno chiesto, non penso che l'Inter possa rischiare il 3-0 a tavolino. Immaginiamo una multa bella pesante e probabilmente anche il divieto di trasferte, visto che tra l'altro a livello di tifoserie in Italia è un momento molto particolare con tanti episodi. Mi verrebbe a dire un po' siamo alle solite, nel senso che io vedo dei problemi che non si vogliono risolvere. Non si sta facendo abbastanza per risolverli. Nel caso specifico di oggi, episodio di cui vergognarsi profondamente. Naturalmente il tifo non c'entra nulla con queste bestie, non c'entra minimamente nulla. Mi piacerebbe solo domandare al genio che ha fatto questa cosa, visto che loro diciamo si riempiono sempre la bocca di questo concetto, come si concilia il fatto di mettere l'Inter al primo posto davanti a tutti con la brillante idea di lanciare un petardo, un fumogeno, quello che era, in campo durante una partita di basso livello, diciamo, che stai vincendo, colpendo un portiere che è un tuo ex giocatore, che non ti ha mai fatto nessun torto, fa parte della storia dell'Inter perché era il portiere della seconda stella. Io vorrei capire dove sta la logica in tutto questo. Ovviamente non perché tirare un petardo a un altro portiere in Inter contro squadra X avesse meno peso, questo è chiaro. Però nello specifico io vorrei capire qual è la logica, visto che poi sai benissimo che bene che va, ti tolgono la possibilità di andare in trasferta. Male che va, e non credo che sia questo il caso, appunto, magari perdi a tavolino o ti chiudono lo stadio, la prossima è Inter-Juventus, io vorrei capire dove stia la logica di questo gesto. E mi piacerebbe che prima o poi questo sport, che è uno di quelli messi peggio da questo punto di vista, facesse un passo avanti verso la civiltà, visto che io personalmente guardo le partite quando si può, vado allo stadio eccetera per divertirmi, non per vedere gente che rischia quasi la vita in campo, perché fondamentalmente se ti tirano un petardo addosso potresti anche rischiare la vita. Basta, tutto qua. Per me hai detto tutto, Simo, non aggiungo nulla, vedo che anche in chat sono d'accordo con te, quindi chiuderei con l'ultimo grande tema, perché questa è una partita che arriva anche a poche ore dalla chiusura del mercato, che di fatto per l'Inter non si è mai aperto, almeno a livello di
impatto sulla prima squadra, perché come ha confermato Marotta, dopo Jakirovic è in arrivo anche Massolen, che però resterà al Modena fino al termine della stagione, quindi operazioni per il prossimo futuro, per un Inter che però ha delle esigenze nell'immediato. Noi qui su Passione Inter ci siamo sbilanciati da prima ancora che aprisse il mercato, più o meno con te siamo stati sempre d'accordo sull'esigenza di aggiungere almeno un esterno a destra per dare più alternative, per dare più varietà, per dare forze fresche anche a cui poter far riferimento anche per Christian Chivu, ecco. Io davvero spero che anche queste ultime dichiarazioni di Marotta oggi sulle opportunità che non ci sono state, dopo che mercoledì a Dortmund aveva detto che l'Inter era anche pronta e disposta ad investire in questo mercato, spero che fossero dichiarazioni di facciata e che ci sia ancora lo spiraglio per un colpo di scena nelle ultimissime ore in stile Pavarra-Kanji, come quello che abbiamo vissuto la scorsa estate. Lo spero perché tanti dicono siamo fissati col fatto che si debba comprare, non è sempre necessario comprare. È vero, e io sono d'accordissimo. Io continuo a pensare che non sia così semplice come tanti dicono per migliorare quest'Inter. Al tempo stesso quest'Inter ha una lacuna che lo stesso Marotta ha riconosciuto esserci. Chivu ha più volte palesato e sottolineato, dietro le quinte ovviamente, non in pubblico, ma l'Inter, che ha una dirigenza che è un top club e ha una dirigenza che è a livello di questo top club e deve essere a livello di questo top club, non ci voglio credere che non riesca a trovare l'occasione per puntellare la rosa, che non è un di più, non è un vezzo, non è un qualcosa di superfluo che si sta chiedendo perché siamo viziati, è una questione di aggiungere una percentuale di possibilità di arrivare all'obiettivo che è lo scudetto. E mentre vedo che la Juventus interviene, il Milan interviene, il Napoli interviene e va a colmare delle lacune, è vero che loro sono dietro e quindi hanno anche più esigenze di mercato, ma l'Inter è davanti perché sta facendo un lavoro straordinario e per me Chivu si merita un'ulteriore spinta per colmare un'esigenza che si è venuta a creare. Non aggiungo nulla, hai detto tutto, lo stiamo dicendo da tempo. Io non posso far altro che aggrapparmi a queste ultime 24 ore di mercato, nell'illusione che succeda qualcosa. Non credo, non ho tutta questa speranza concreta, però aspettiamo queste 24 ore e poi trarremo le nostre conclusioni, che ovviamente saranno negative, perché non può che essere così. Chiudo qui allora segnalando un bel messaggio che ha lanciato nel post partita Lautaro Martinez per testimoniare la sua vicinanza ad Emi Laudero, a cui ci uniamo anche noi. Vi aspettiamo nel club di Passione Inter su www.passioneinter.club e grazie mille per le nuove iscrizioni di oggi che ci hanno permesso di sfondare il muro dei 99.000 iscritti sul canale YouTube e ci avviciniamo sempre di più anche ai 100.000. Grazie.